E così ti immergi nel viaggio, solo tu è la strada, è il vento e gli alberi e ti riempie l'anima. Stai volando ma con i piedi per terra, vaghi ma ti ritrovi, tutto il tuo corpo è coinvolto, la mente è in azione, le sinapsi bruciano, la dopamina scorre, è chimica. Scendi e ti senti rinato, un dio, i brividi scorrono, l'anima freme, quel rombo ti risuona dentro tutto il giorno, perché l'avventura vive in te, ti entra nei muscoli e nelle ossa, si imprime nei sensi e si infiltra fin dentro le pieghe dell'anima. Ogni momento è magico in sella una armi, ma la magia non è quello che la moto può dare, è quello che la moto può dare a te.